Finisce 0-0 tra Ciappazzi e Milazzo al Comunale Italia 90 di Terme Vigliatore. I locali devono fare a meno per infortunio di Da Campo e Leone, ma recuperano il bomber Cannuni. Gaetano Accetta non ha a disposizione il capitano Romeo, infortunato, e il motorino di centrocampo Micale, squalificato. Tra gli 11 rientrano Carmelo Miroddi e D'Angelo. Partita alla camomilla, un po' di vitalità la dà l'arbitro Grasso Cireale che distribuisce cartellini a volontà, al termine 6 rossi e 6 gialli. Da registrare pochissime azioni da rete. Al quarto minuto Sanzanna apre per Bartuccio sulla destra che è lesto a far partire un traversone in aria che trova Mesano che di testa lambisce il palo alla destra di Drago. Ci prova Bartuccio su calcio di punizione ma il tiro è centrale e Drago fa sua la sfera. Al 18° D'Angelo viene atterrato in piena area di rigore da un tocco sulla caviglia di Liuzzo, per l'arbitro è tutto regolare e fa continuare il gioco. Al 23° ancora il giovane Mesano che da fuori aria fa partire un tiro velenoso che colpisce la parte alta della traversa. Partita spezzettata ai continui fischi arbitrali, la Ciappazzi si fa viva al termine del primo tempo con Casella su punizione, il tiro è forte ma non è nello specchio della porta. Possiamo anche dire che la partita finisce qui, visto che nel secondo tempo non si registrano azioni degne di nota, ma soltanto le espulsioni di Cannuni e di Crisafulli che lasciano la squadra di mister Papali in 9 uomini. La Ciappazzi si difende come può, mostrando il grande carisma di Scibile e Giaimo che ringhiano su tutti i palloni. Il Milazzo mostra poca lucidità dell'attacco che non riesce mai a impensierire Drago. Un punto che muove la classifica per i due club che avranno molto da lavorare per preparare il match della prossima domenica. Al Grotta di Polifemo arriva la prima della classe castelbuonese. La Ciappazzi andrà a far visita al Castelbuono 1975 dell'ex Ciccio Nardi.